Ehi, silenzio! Ehi, silenzio, com'è che sei l'unico che non si diverte? Vabbè, è sempre meglio che far finta come fai tu! Io mi sono rotto di fare finta! Ciao! Niki, non credevo che venissi! Perché? Non sei un tipo da feste! E che tipo sono? Non l'ho mai capito! Silenzio! Vai che c'è l'open bike! Sfogati! Vedrai che mi sfogo troppo! Ehi, ciao bella! Dove scappi? Sei impegnata? Sono impegnativa! Oh, aspetta dai! Dai, aspetta! Non mi devi toccare! Eh, sì! Vabbè! Vabbè! Vabbè? Vabbè!